3 novembre 1918, Trento diventa italiana. Le truppe italiane entrano a Trento e Trieste dove innalzano il tricolore sul castello e annunciano la fine del dominio austriaco sui territori a sud del Brennero, sancita in seguito con il trattato di pace che conclude la prima guerra mondiale. La guerra contro l'Austria-Ungheria è vinta, l'esercito austro-ungarico è annientato. Nello stesso giorno viene firmato l'armistizio di Villa Giusti fra l'impero austro-ungarico e l'Italia che sarà effettivo a partire dal 4 novembre.